Buonasera e ben trovati a un nuovo appuntamento di Montemurlo Informa, la nostra rubrica settimanale dedicata al comune di Montemurlo. E siamo collegati via Skype con il sindaco Simone Calamai. Buonasera sindaco. Buonasera, buonasera a tutti quanti voi. Allora, come sta? Perché spieghiamolo, lei in questo momento ha disposto la quarantena volontaria in via cautelativa per se stesso e per la sua giunta a causa della positività di un dipendente comunale vostro stretto collaboratore. Quindi come sta procedendo questo periodo di isolamento? Sì, sto bene in quanto per fortuna non ho alcun sintomo che possa essere, diciamo, collegato al Covid e la stessa cosa vale anche per gli assessori della mia giunta. Però ci è sembrato giusto e opportuno, subito dopo che abbiamo saputo, insomma, della positività del nostro collaboratore, decidere di metterci in questo autoisolamento perché, insomma, ne va della salute di tutti e quindi a garanzia ovviamente anche della salute delle persone con la quale collaboriamo tutti i giorni. L'isolamento ovviamente non è la stessa cosa che poter andare in ufficio e lavorare direttamente, insomma, con le persone del nostro staff, però sicuramente con la tecnologia di oggi, insomma, con i videocollegamenti come per questa intervista, con il cellulare, si riescono a fare tante cose. Allora, prima di tutto siamo lieti di sentire che sta bene e che stanno bene anche i membri della sua giunta. Un atto di responsabilità quello di mettersi a casa appunto in via cautelativa pur in assenza di sintomi, però come ha detto lei si continua a lavorare. Infatti il Consiglio Comunale ha deliberato di prorogare per tutto il 2021 le misure di sostegno a favore di bar, pasticcerie, locali e attività di somministrazione, quindi stop alla COSAP per tutto il prossimo anno. Parliamo della tassa dell'occupazione del suolo pubblico. Sì, sappiamo che la situazione, l'emergenza sanitaria purtroppo ancora è in corso e anzi ha raggiunto nuovi picchi e richiede insomma nuove restrizioni e nuove limitazioni. Per questo motivo, come amministrazione comunale, abbiamo voluto fin dallo scorso Consiglio dare già un segnale per quelli che saranno i prossimi mesi e le prossime settimane. La scorsa primavera avevamo deliberato un insieme di misure, un pacchetto Montemurlo che ha cercato di sostenere ed aiutare nel modo più ampio possibile le attività economiche presenti nel nostro territorio e fin dallo scorso Consiglio appunto abbiamo voluto rinnovare una di queste misure che riguarda in particolare il commercio, riguarda gli esercizi di somministrazione di bevande e di alimenti, consentendoli innanzitutto di non dover pagare la cosa per quelli che sono gli spazi e l'occupazione di suolo pubblico che utilizzano per le loro attività. Questo per tutto il 2021 e inoltre anche rinnovando quella disciplina speciale e transitoria che ha consentito a tanti di loro di aggiungere nuove superfici, nuovo suolo a quello che normalmente occupavano con deos, con tavolini, con tutto quello insomma che può aiutarli nella loro attività, nel loro lavoro, consapevoli che questo è importante sia da un punto di vista economico per dargli nuove possibilità, ma anche dal punto di vista sanitario, perché questo significa maggior distanziamento e quindi maggior capacità di rispettare quelle che sono le limitazioni da rispettare per la salute di tutti. Quindi è un segnale, è un primo passo anche in questa seconda fase nei confronti delle nostre imprese. Ovviamente con questa misura non si concluderà l'impegno del Comune, ma stiamo già cercando anche a livello di bilancio di capire quelle che sono le risorse che potremmo avere a disposizione per pensare a ulteriori sostegni nei confronti insomma delle imprese, delle attività che verranno e che saranno coinvolte da questa ulteriore fase di diffusione del Covid. Ci può già anticipare qualcosa riguardo a queste misure che avete sul tavolo, che state pensando? Stiamo ragionando innanzitutto sulla possibilità di aggiungere delle somme ulteriori sul tema affitti. Una cosa ad esempio già deliberata, questa riguarda però le famiglie, è proprio l'aggiunta di ulteriori 20.000 euro sui contributi per gli affitti nei confronti delle famiglie che purtroppo anche loro a causa magari della mancanza del lavoro
e dei loro ricavi, insomma, stanno entrando in difficoltà e sempre con maggior forza chiedono sostentamenti di questo tipo. Quindi questo è un tema, ma insomma in generale ci cerchiamo di fare una riflessione profonda su tutto il tema ovviamente delle tariffe e dei tributi comunali. Grazie al sindaco Simone Calamai, la salutiamo. Grazie, grazie a voi. Do il mio benvenuto all'assessore alla protezione civile Valentina Vespi. Buonasera. Buonasera a voi. Buonasera assessore, anche lei collegata con noi via Skype perché come il sindaco anche lei è in isolamento in via cautelativa. Innanzitutto come sta? Bene, bene, grazie. Bene. Allora, riparte a Montemurlo il servizio Ti aiutiamo. Il comune attraverso la propria rete di protezione civile ha deciso di riattivare il servizio di consegna della spesa e delle medicine a domicilio a quei cittadini che si trovino in quarantena perché positivi al Covid. Parliamo di soggetti fragili, privi di una rete familiare che li sostenga per queste funzioni, appunto, fare la spesa, andare a prendere dei farmaci. Sì, il servizio Ti aiutiamo, abbiamo deciso come amministrazione di farlo ripartire in collaborazione con la Società della Salute e è un servizio che era già stato appunto attivato dalla Protezione Civile della nostra amministrazione già a marzo-aprile ed è sostanzialmente un servizio che va ad aiutare quei cittadini che sono o positivi o in quarantena e non hanno possibilità appunto di poter uscire. Quindi le nostre associazioni di protezione civile ancora una volta si sono dimostrate disponibili e quindi abbiamo rimesso in piedi questo servizio che in questo momento si ritiene essere utile per tutti i soggetti in difficoltà. Quindi si tratta appunto di fare la spesa e di andare in farmacia e portare i farmaci a tutte quelle persone che non possono farlo da soli, ecco. Avete già un numero di cittadini che vorranno usufruire di questo servizio così importante nel vostro comune? Ora, il servizio è ripartito da lunedì sostanzialmente, da lunedì scorso e le richieste stanno arrivando tutti i giorni. Fortunatamente ci sono meno richieste rispetto alla prima ondata della fase di marzo, insomma la prima ondata di Covid, però ecco sì, ci sono state già alcune richieste. Ora il numero preciso mi pare si tratti già di 5 o 6 richieste, quindi insomma sono numeri più piccoli fortunatamente, però comunque sono sempre numeri importanti in una situazione che purtroppo si sta aggravando, i numeri dei contagi sono alti, le positività sono tante, così come sono tante purtroppo anche le quarantene, che anche quelle impediscono appunto di uscire di casa. Quindi è un servizio che sta ripartendo piano piano, fortunatamente si spera che i numeri rimangano questi, però siamo pronti anche per sostenere numeri più alti. Quanti sono i volontari e gli addetti della protezione civile che sono predisposti e pronti per svolgere questa funzione? Le nostre associazioni di protezione civile sono la VAB, sono la CISOM, sono la Misericordia di Montemurlo e la Misericordia di Ostia. Sono 4 i soggetti che sono interessati appunto della nostra rete di protezione civile. Sono già tutti attivi, tutti disponibili, hanno volontari a disposizione e mandano appunto le squadre nel momento del bisogno. Allora, grazie all'assessore Valentina Vespi, buon proseguimento. Grazie a voi, grazie, arrivederci. Abbiamo parlato delle misure economiche e sociali che il Comune ha adottato a favore dei cittadini in questa fase di emergenza sanitaria, ma il Covid ha condizionato quest'anno anche la raccolta delle olive perché tanti piccoli produttori, per paura che le olivete potessero chiudere, hanno anticipato la raccolta delle olive, così la resa quest'anno è stata inferiore. Noi siamo andati con le nostre telecamere da Felice Curcetti del frantoio biologico di Rocca. Sentite cosa ci ha raccontato. La pandemia colpisce indirettamente anche il mondo dell'olio. A raccontarlo è il gestore dello storico frantoio biologico della Rocca, di cui si servono i coltivatori di Montemurlo, Montale, Tobbiana e Quarrata, ma anche di Vinci. La qualità dell'olio è altissima, ma la resa è inferiore di almeno 3 punti percentuali rispetto allo scorso anno.
un po' per la maturazione che sembrava precoce, ma in realtà poi si è bloccata a causa probabilmente del meteo, e che un po' a causa probabilmente della situazione generale mondiale di questo benedetto Covid, che ha fatto un po' di terrorismo. Le persone avevano paura di non poter più accedere alla loro uliveta e probabilmente hanno raccolto le olive anche più acerbe, diciamo, di quello che doveva essere. Tutto questo sta portando a delle rese piuttosto scarse. La mosca olearia non ha colpito le produzioni della zona. Un'estate molto calda e l'assenza di umidità hanno fatto sì che la mosca non trovasse le condizioni giuste per proliferare, a tutto vantaggio delle olive, che così arrivano al frantoio sanissime. Da cosa dipende il colore verde di quest'olio? Dipende dalla precoce raccolta, quindi le olive sono molto più acerbe rispetto alla media normale e quindi contengono più clorofilla. Poi noi qui a Montemurlo abbiamo una specie autoctona censita il CNR che si chiama Bianca di Cecignano, e anche alla sua completa maturazione produrrà sempre un olio molto più verde rispetto alla media. A Montemurlo esistono 3 varietà di olivi autoctoni, oltre alla Bianca di Cicignano, la Mora e il Frantoiano di Montemurlo. Purtroppo questa eccellenza non potrà essere gustata in occasione della festa dell'olio annullata a causa del Covid. Con grande dispiacere siamo costretti anche dai DPCM, anche per la situazione sanitaria che preoccupa un po', siamo costretti a annullare un po' tutte le manifestazioni che erano in ponte, e tra queste c'è la festa dell'olio. In questa situazione è un vero peccato, perché quest'anno abbiamo un olio di qualità, abbiamo un olio che dopo tanti anni non dimostra difetti, e non fare la festa dell'olio è un vero peccato. E per questa puntata di Montemurlo Informa è tutto. Vi do appuntamento il prossimo venerdì sempre alle ore 20:05. Buona serata.